Che bello uomo, maschione, con Aldo Lami che è andato molto bene perché ci hai messo 9.09 Maca c'è che è stato il più veloce ma che ci importa lui fa l'europeo, ma del mondiale tu hai fatto il miglior tempo Hai volato basso perché i tuoi avversari si sono persi Viva Italia! Viva Italia! Quanto gli hai dato? No, gli ho dato, voglio fare un buon tempo Diciamo che ho perso un po' di secondi Sì, perché vedi, guarda, ho sbagliato, c'era via una fettuccia Una gamba sì e una gamba no di fango, ok C'era via una fettuccia Sì, hanno sbagliato in parecchi, infatti Da lì, perciò io sono passato quando già si sbagliava perché c'era via questa fettuccia Ho visto scura a sinistra, ho detto vado a sinistra e invece entravi nell'acqua fino qua Forte! Era fortissimo Comunque complimenti, 9.09, ci hai fatto un tempo da paura Dai, sono contento Alla grande Tanto però ancora lunga domani Esatto, tranquilli Ora abbiamo tirato un po', volevo vedere Si comportava bene la moto, tutto fantastico, tutto perfetto Era bello il prologo Sì, peccato visto quel fango lì perché se prendevamo la strada giusta Vincevi, potevi vincere nel prologo Non c'è problema, noi siamo felici così Ciao Aldone, grazie, ciao Ciao, ciao